Ok, allora ci siamo perché abbiamo perso un pochino la rete e credo che in questo momento, alleluia, Gesù Cristo ci aiuterà. Ci siamo, amen. Gloria a Gesù, Gesù Cristo ci aiuti, amen. Sappiamo che abbiamo perso la connessione, ma in questo momento riprendiamo tutto nel nome di Gesù. Abbiamo perso, amen. Ecco, che Dio vi benedica per la vostra pazienza, carissimi. Mandiamo sempre il cuore, amen, per poter, amen, mantenere, amen, questa diretta perché il diavolo ha già iniziato a combattere. Amen, ma noi abbiamo la vittoria e stasera avremo la vittoria nel nome potente di Gesù Cristo. Alleluia, noi siamo dei vincitori e noi non molliamo nulla. Amen, che Dio sia lodato. Amen. Nel cuore di ciascuno, ecco, sto provando ancora un'altra volta di condividere, ecco, amen, con gli altri, carissimi, è una guerra, amen, ma noi sappiamo che abbiamo già vinto, amen. La battaglia è stata vinta, amen, nel nome potente di Gesù, è perciò che noi dobbiamo perseverare, alleluia, gloria a Dio, ecco, per la vostra, amen, partecipazione è molto importante, carissimi, e ogni volta condividiamo e mandiamo sempre il cuore, amen. Mandiamo sempre il cuore, è importante perché qui, ecco, qui ci sta bloccando, amen. Credo che alcuni gruppi saranno bloccati perché quando mi mandano, amen, dei messaggi, questi messaggi mi bloccano tutti e tutto. Questi messaggi mi bloccano tutti, amen. Ecco, ecco, gloria a Dio. Che Dio vi benedica, carissimi nel Signore, alleluia, alleluia. Se mandiamo il cuore e condividiamo e così, questa video può andare avanti. Ecco, perché siamo molto combattuti, amen. C'è la gelosia della parte del nemico, amen. La resurrezione nella nostra vita, amen. L'argomento, amen, il titolo della preghiera stasera è ricevi la resurrezione nella tua vita, amen. E noi sappiamo che stasera riceveremo la risurrezione di Cristo nella nostra vita, amen. E Satana non potrà fare nulla, carissimi, perché noi abbiamo ricevuto la vittoria, noi abbiamo ricevuto l'autorità dell'Eterno, l'autorità di un Dio meraviglioso, l'autorità di un Dio grande, potente, carissimi, alleluia. E abbiamo ricevuto questa autorità e i piani del diavolo sono cacciati via nel nome potente di Gesù e nessuno ci farà del male, carissimi, alleluia. Riceve la risurrezione nella tua vita, amen. Allora tu dirai con me, io ricevo la risurrezione nella mia vita. Adesso, in questo momento, ricevo la risurrezione di Cristo nella mia vita, amen, alleluia. Partiamo già, amen, su questo argomento. Io ricevo la risurrezione di Cristo nella mia vita. Amen. La mia famiglia riceve la risurrezione di Gesù Cristo. Alleluia. La mia casa riceve la risurrezione di Gesù Cristo, carissimi. Noi non possiamo pregare solo per pregare, ma quando preghiamo sappiamo che qualcosa sta succedendo, qualcosa succederà. Alleluia. Gloria a Gesù. Se questa dieta è già combattuta dall'inizio, carissimi, ma noi non molliamo nulla, perché noi siamo sempre in piedi e noi vogliamo combattere fino al sangue, alleluia, nel nome potente di Gesù. Io ricevo la risurrezione di Cristo nella mia propria vita, amen, nella mia vita, alleluia. Oh, gloria a te, Padre, sei meraviglioso. Allora prendiamo Luca capitolo 24, vogliamo leggere dal versetto 1 fino al versetto 8. Luca 24, da versetto 1 a versetto 20, da versetto 1 a versetto 8. Amen. Luca capitolo 24, da versetto 1 a 8. Leggo la parola del Signore. Alleluia. Oh, gloria a te, Padre. Alleluia. Ecco, è quello che dobbiamo dire. Io ricevo la risurrezione
di Gesù Cristo nella mia vita. Amen. Luca capitolo 24, versetto 1 a 8. Ma il primo giorno della settimana, la mattina prestissimo, esse si recarono al sepolcro, portando gli aromi che avevano preparati, e trovarono che la pietra era stata rotolata dal sepolcro. Ma quando entrarono, non trovarono il corpo del Signore Gesù. Mentre se ne stavano perplesse di questo fatto, ecco che apparvero davanti a loro due uomini in vesti risplendenti, tutte impaurate, che chinarono il viso a terra. Ma quelli dissero loro: ma perché cercate il vivente tra i morti? Ma perché cercate il vivente tra i morti? Egli non è qui, ma è risuscitato. Egli non è qui, ma è risuscitato. Ricordate come egli vi parlò quando era ancora in Galilea, dicendo che il figlio dell'uomo doveva essere dato nelle mani di uomini peccatori ed essere crocifisso e il terzo giorno risuscitare. Esse si ricordarono delle sue parole. Esse si ricordarono delle sue parole. Quando questi angeli hanno parlato così, la Bibbia dichiara che le donne si sono ricordate delle parole di Cristo. Gesù ha detto: io morirò e dopo 3 giorni sarò risorto. Lui aveva parlato, carissimi. Il nostro maestro non è un bugiardo. Quello che ha detto il maestro, la cosa si realizza. Alleluia, gloria a te, Padre. Carissimi, ogni cosa che Gesù Cristo ha detto nella tua vita sarà realizzata nel nome potente di Gesù. Perché il nostro maestro è sempre dietro la sua parola per realizzare ogni piano. Gesù Cristo ti ha promesso qualcosa, questa cosa sarà realizzata. Gesù Cristo ti ha promesso qualcosa, questa cosa sarà realizzata nel nome potente di Gesù. Esse si ricordarono delle sue parole. Stasera qualcuno dirà: Gesù, ricordati le tue parole per me. Ricordati tutto ciò che tu hai detto riguardando la mia vita. Ricordati, Padre, tutto ciò che tu hai annunciato per me, per la mia vita. Ricordati, Gesù. Quando questi uomini hanno parlato alle donne, subito queste donne si sono ricordate le parole di Gesù Cristo. Carissimi, ciascuno ha la parola o le parole di Cristo nella sua mente. Nella sua mente, ciascuno di noi ha le parole di Cristo nella sua mente. Noi non possiamo mai dimenticare. E stasera Gesù Cristo vuole fare ricordare a tutti quanti le sue parole, le sue promesse. Alleluia. Ma qualcuno dirà: ma pastore, magari io non ho ricevuto nessuna promessa, io non ho ricevuto nessuna parola. Qualcuno dirà: ma pastore, io da tempo che non ho mai sentito Gesù Cristo parlare. Ma da tempo che io non ho mai udito Cristo parlare. Stasera, caro mio, ti ricorderai qualcosa. Stasera
L'Eterno ti farà ricordare qualcosa. Alleluia. Qualcuno dirà, ma a me Cristo non ha promesso nulla. Io non so neanche cosa ha promesso Cristo nella mia vita, neanche nella vita della mia famiglia, perché le cose non vanno mai bene, perché io sono nella confusione, perché io non so dove mettere la testa, io non so cosa fare, perché sono incasinato, sono incasinata. Qualcuno dirà, ma pastore, senti, veramente il mio cuore sta piangendo. Qualcuno dirà, ma pastore, io non riesco più a capire nulla. Ho ricevuto tanta promessa, ho ricevuto tante promesse, ma fino ad oggi non ho mai visto la realizzazione di nessuna promessa. Dio mi ha promesso qualcosa, ma fino ad oggi non ho mai visto nulla. Caro mio, di con me, stasera io ricevo, no, non dirò riceverò, no, ma ricevo la risurrezione. Carissimi, dove c'è la risurrezione, lì c'è la realizzazione, perché la risurrezione porta la realizzazione dei progetti, la risurrezione porta i fatti, la risurrezione porta delle soluzioni, la risurrezione, carissimi, alleluia, porta la gioia e l'allegria. E queste donne si sono ricordate che Gesù aveva detto: per 3 giorni io sarò sotto la terra, ma dopo il terzo giorno io uscirò dalla terra. La terra non può tenermi, la terra non può bloccarmi, ma io uscirò di questa terra e vi porterò la vittoria. Io vi porterò la vita e la vita in abbondanza. E queste donne sono ricordate. Alleluia. Oh, gloria a te, Padre, per la tua risurrezione. Cosa vuole dire la risurrezione? La risurrezione, carissimi, amen, è la vita data a una carne morta. La risurrezione è la vita data a un corpo morto. La risurrezione è una vita data gratuitamente a un'anima morta. La risurrezione è una vita data, regalata, è una vita regalata a un corpo morto. Stasera questo regalo sarà per te. Stasera riceverai gratuitamente la risurrezione di Cristo, perché Gesù Cristo non ha risolto per lui. Gesù Cristo non ha risolto, carissimi, amen, per lui, ma Gesù è risolto per te. Gesù ha conosciuto la risurrezione per te, per me, per noi tutti. Alleluia. Allora, caro mio, c'è una buona notizia per te, c'è una buona novella per te, c'è una buona informazione per te stasera. Alleluia. Oh Gesù, aiutaci. Adesso vogliamo entrare nella promessa. Carissimi, prima di pregare, qualcuno deve capire perché vogliamo pregare. Perché vogliamo pregare, carissimi? Alleluia. Perché pregare è chiamare. Pregare è dialogare. Pregare è entrare in intimità con il Signore. Pregare, carissimi, è provocare. Alleluia. Pregare, carissimi, è provocare. Pregare cosa vuole dire? Pregare è prendere di forza tutto ciò che il diavolo ti ha rubato. Perché Satana è un ladro e Satana sta rubando la gente. Satana sta rubando il mondo. Satana sta rubando i figli di Dio. Satana sta rubando i servi di Dio. Carissimi, Satana è un ladro e un bugiardo. E stasera vogliamo entrare nel campo di Satana. Stasera vogliamo forzare la porta. Stasera vogliamo bussare, carissimi. Stasera vogliamo chiedere. Stasera
vogliamo chiedere. E Gesù ha detto, a chi chiede lo sarà dato. Amen. Sarà dato a chi chiede. Sarà aperto a chi bussa. Amen. E chi cerca troverà. Alleluia. Allora andiamo subito, carissimi, amen, a leggere la promessa del Signore. Siamo nel Marco capitolo 16, il versetto 17 a 18. Ecco la promessa. Perché qualcuno sta dicendo, ma pastore, a me Cristo non ha promesso nulla. Non ho mai sentito la voce del Signore. Allora, questa preghiera magari non è per me, è per gli altri. No, è per te. Di con me, è per me la preghiera. Questa preghiera è per me. Alleluia. È per te. Questa preghiera di stasera è per te e per noi. Amen. Luca 16, versetto 17 a 18. Oh Gesù, abbiamo così un po' di versetti da leggere e poi dopo entreremo direttamente nel momento della preghiera. Alleluia. La prima cosa che abbiamo toccato è la risurrezione. E noi riceviamo stasera la risurrezione di Gesù Cristo. Alleluia. E questo è uno. La seconda cosa, Marco capitolo 16, il versetto 17 a 18. Andiamo a leggere. Marco capitolo 16, versetto 17 a 18. E la Bibbia dichiara, questi sono i segni che accompagneranno. Questi sono i segni. Qualcuno ha bisogno di un segno? Ecco, qui stiamo parlando dei segni. Questi sono i segni che accompagneranno coloro che avranno creduto. E io so che stasera qualcuno crede. Chi crede e chi ha accettato Gesù come il suo Signore Salvatore. Chi crede e chi spera in Lui. Alleluia. Oh Gesù. E io so che stasera tu credi, io credo, noi crediamo. E la Bibbia dichiara, ecco i segni che accompagneranno coloro che avranno creduto. Nel nome mio scacceranno i demoni, nel nome mio, nel nome di Gesù Cristo, il Salvatore. Queste persone scacceranno i demoni. Caro mio, cara mia, stasera nel nome di Gesù Cristo, i demoni, alleluia, i demoni carissimi, scapperanno. I demoni, carissimi, non possono stare con te. I demoni non possono stare a casa tua. Stasera, carissimi, nel nome di Gesù, non nel nome di qualcun altro, perché non c'è un altro nome, a parte il nome di Gesù. E io dichiaro che nel nome di Gesù Cristo, i demoni che sono a casa tua, i demoni che ti stanno disturbando già da morto, i demoni che ti stanno turbando da morto, è la fine stasera. Stasera sarà la fine. Tutti i demoni che stanno turbando la tua famiglia, la tua casa, che sia il marito, la moglie, i figli, questi demoni andranno via nel nome di Gesù. E la Bibbia dice, ecco il primo segno. Il secondo segno, parleranno in lingue nuove. Chi avrà creduto parlerà in una nuova lingua, la lingua degli angeli. Alleluia. Questa promessa è per te. Questa promessa è per noi. Alleluia. Questa promessa è per noi. Ci sono delle nuove lingue che usciranno stasera. Alleluia. Cuba, Shiba, Cuba. Alleluia. Gloria a te, Padre. Secondo segno. Terzo segno. Prenderanno in mano
dei serpenti. Allora, qui i serpenti, non vedete solo i serpenti come animali, ma i problemi sono dei serpenti, perché i serpenti fanno male, i serpenti fanno paura, i serpenti disturbano. Stasera tu prenderai i serpenti in mano, l'associazione malvagia che ti sta turbando, stasera tu prenderai con le tue mani questa situazione. Alleluia. Avrai il controllo di questa situazione. Tu dominerai su questa situazione. Avrai l'autorità su questa situazione. Alleluia. Avrai dominio su questa situazione. La malattia non può dominare su di te. Carissimi, il cancro non può dominare su di voi. Ma sei tu a dominare. Sei tu a manifestare l'autorità di Gesù Cristo. Terzo segno. Prenderanno in mano dei serpenti, anche se berranno qualche veleno, non ne avranno alcun male. Anche se qualcuno ti mette qualcosa nell'acqua, in una bibita, nel qualsiasi cosa, il male non sarà per te. No. Anche se qualcuno va a fare delle cose strane contro di te, tu avrai la vittoria nel nome potente di Gesù. Anche se un nemico ha raccontato delle cose false dove tu lavori, dove tu abiti, caro mio, Gesù sta dicendo che questo male, questa trappola preparata contro di te, non ti farà del male. Oh Gesù, questa trappola non ti farà nessun male. Carissimi, questa vergogna che Satana ha preparato contro di te non ti farà nessun male, perché tu sei vincitore. Alleluia, nel nome di Gesù. Perché Gesù ha già preparato tutto per te. Gesù ha già preparato tutto per te. Questa paura che Satana ha preparato, Satana sta usando gli altri, l'essere umano, della gente, per farti paura, per farti spaventare, per farti tremare. Io ti dichiaro nel nome di Gesù che questa trappola fallirà nel nome potente di Gesù. Alleluia. Oh, gloria a te, Padre. Alleluia. Quinto segno. Oh, Gesù Cristo. Alleluia. Imporranno le mani agli ammalati e essi guariranno. La Bibbia sta dicendo, alleluia, oh carissimi, il sesto segno, imporranno, chi avrà creduto, imporrà le mani agli ammalati ed essi guariranno. Carissimi, non lo so chi è ammalato a casa tua, non lo so chi non sta bene nella tua famiglia. La Bibbia dichiara che Gesù Cristo vuole ungere la tua mano. Gesù vuole ungere la tua mano per imporre a qualcuno. Alleluia. Per appoggiare sulla testa dei tuoi figli, per appoggiare sulla testa del marito, per appoggiare sulla testa di chiunque non sta bene. E stasera dichiareremo la guarigione. Alleluia. Oh, stasera carissimi, voglio dichiarare la guarigione con qualcuno. Oh Gesù Cristo, se sei d'accordo con me, di solo amen. Alleluia, gloria a te Padre. Stasera vogliamo dichiarare, carissimi, vogliamo dichiarare, sapete cosa vuole dichiarare? Amen. È chiamare all'esistenza tutto ciò che non esiste. Dichiarare, carissimi, amen, è prendere con la forza del Signore tutto ciò che Satana ha rubato. Carissimi, basta piangere. No, basta piangere, perché noi siamo dei figli di Dio. Non siamo qualsiasi persona, carissimi. Noi siamo dei figli. La nostra eredità si trova in Cristo, Gesù Cristo. Alleluia.
e gli ammalati saranno guariti. Il Signore Gesù, dunque, dopo aver loro parlato, fu elevato in cielo e sedette alla destra di Dio. Quando Gesù ha finito di benedire gli apostoli, i servi di Dio, tutti i discepoli che erano presenti, Gesù è stato elevato, è andato via. Gesù ha finito la sua missione e noi che crediamo abbiamo ricevuto questa bella notizia, abbiamo ricevuto questa bella informazione e dobbiamo mettere questa informazione in pratica. Alleluia, gloria a te Padre. Allora vogliamo leggere un ultimo passo biblico e poi abbiamo finito, entriamo nella preghiera per 25 minuti, carissimi. Alleluia. Quasi una mezz'oretta di preghiera. E carissimi, preparatevi. Amen. Chi sta mangiando, ti prego, lascia il cibo. Amen. Lascia da parte il cibo. Perché quando entreremo nella preghiera, dobbiamo essere concentrati. Perché anche se stai mangiando, lo Spirito Santo ti può visitare, carissimi. Sarà problema tuo. Non lo so dove andrà a passare il cibo. Allora è meglio avere tutte le disposizioni quando entreremo nella preghiera. Amen. Alleluia. Oh, gloria a te, Padre. Perché la Bibbia ha dichiarato, carissimi, tutti i segni che devono accompagnare, seguire. Non siamo noi a correre dietro i segni, ma sono i segni che devono seguirci. I segni devono correre dietro a noi. Giacomo capitolo 5. L'ultimo passo biblico. Giacomo capitolo 5, se qualcuno ci aiuti. Giacomo capitolo 5, versetto 16 a 18. Amen. Alleluia. Oh Gesù Cristo, sei meraviglioso. Alleluia. Oh Gesù. Grazie. Carissimi, io ho già caldo. Ho già caldissimo. Alleluia. Non abbiamo ancora iniziato la preghiera, ma ho già caldo. Alleluia. Oh Gesù. Io sento già questo caldo, non il caldo perché fa caldo, ma sento la presenza del Mashiach. Sento la presenza di Gesù, sento la presenza, carissimi. È come se qua in ufficio gli angeli sono seduti dappertutto a guardarmi. Alleluia, oh Gesù Cristo, alleluia, gloria a te. E so anche a casa tua c'è la presenza del Maestro. Questo momento dobbiamo essere, carissimi, pronti e ben disposti per seguire questa preghiera. Amen. Giacomo 5, versetto 16 a 18. Vogliamo leggere prima il versetto 16 di Giacomo capitolo 5. Alleluia. Oh sì, questa linea, carissimi, non lo so perché oggi, ecco, mandate il cuore, così va bene, perché siamo combattuti, carissimi. Appena abbiamo iniziato, avete visto che la diretta è stata interrotta. Abbiamo dovuto riprendere da capo. Allora, che Gesù Cristo veramente ci aiuti. Amen. E poi anche voi mandate anche il cuore. A un certo punto lo so che quando inizieremo la preghiera, amen, saremo veramente concentrati, che lo so che voi non potete più mandare il cuore, ma per adesso mandate sempre il cuore. Amen. E poi così quando inizieremo a pregare, non toccate più nulla, ma concentratevi e preghiamo. E lo Spirito Santo prenderà cura di questa rete. Alleluia. Oh Gesù, sei meraviglioso. Giacomo capitolo 5, vogliamo leggere prima il versetto 16 e poi dopo 17 a 18. La Bibbia dichiara, Giacomo capitolo 5, il versetto 16. Oh Gesù, aiuti questa rete. Alleluia. Se uscite e poi rientrate, amen, purtroppo dovete fare così. Non c'è un'altra alternativa. Ma lo so che lo Spirito di Dio ci aiuterà molto. Amen. Lo Spirito di Dio ci aiuterà molto. Alleluia. Adesso uscite, entrate, gli altri mandano il cuore di continuo. Amen. Ecco.
Non fermatevi, ma mandate sempre il cuore, amen, che Gesù Cristo vi dà veramente, amen, la forza per poter farlo. Anche noi qui, amen, proviamo di mandare, che sono da solo. La Bibbia dichiara: confessate dunque i vostri peccati gli uni gli altri e pregate gli uni per gli altri affinché siate guariti, perché la preghiera del giusto ha una grande efficacia. Confessate gli uni e gli altri. Non lo so cosa hai fatto. Alcuni hanno confessato, gli altri può darsi no, perché non sanno che questa malattia è stata provocata da un peccato o dai peccati. Sì, alcune malattie, carissimi, amen, sono state provocate dai peccati. Allora Giacomo ha capito questa rivelazione e Giacomo sta dicendo: confessate dunque i vostri peccati gli uni e gli altri. Allora, se stasera magari hai combinato delle cose, per esempio, ogni volta che tu ti sentivi incinta, andavi dai medici per svuotare, per abortire, e a un certo punto cerchi i bambini e non viene più. Hai dei problemi anche per partorire, hai dei problemi per avere i bambini. Questo è un peccato che devi confessare. Magari qualcuno ha toccato alla magia, ha toccato alla cartomanzia, all'oroscopo, a tante altre cose, e non hai avuto tempo per confessare tutto ciò. E fino ad oggi hai dei problemi, anche non riesci a dormire, non riesci a pregare, non riesci neanche a entrare in comunione con Dio. È come se qualcosa ti tira indietro. Ci sono queste cose, avete bisogno di confessare queste cose, è importante. Magari stai vivendo una relazione dove non sei sposata, non sei sposato. Questa si chiama la fornicazione, e questa cosa ti sta impedendo di entrare veramente in contatto con Dio, in comunione con Dio. Se questa cosa esiste, hai bisogno di confessare. Alcuni magari sono stati feriti e a causa di queste ferite hanno qualcosa sul cuore, contro un fratello, contro una sorella, contro un amico, un'amica, un parente. E non riesci veramente a avere questa libertà interiore. Sei sempre turbata, turbato. Non riesci proprio a svuotarsi. Se c'è qualcuno che si trova in questa condizione, cara mia, caro mio, oggi è il tuo giorno della liberazione. Hai bisogno di svuotare, di confessare queste cose e lasciare a perdere, perdonare veramente come Gesù Cristo vuole. Ignorare questa condizione. Alleluia. In questo momento il Signore ti aiuta stasera. Perché stasera Gesù Cristo vuole fare qualcosa. Confessate dunque i vostri peccati gli uni agli altri. Pregate gli uni per gli altri affinché siate guariti. La confessione porta alla guarigione e poi la guarigione porta alla ristorazione e la ristorazione porta alla resurrezione e la resurrezione porta i frutti dello Spirito di Dio. Oh, gloria a te, Padre. Affinché siate guariti, perché la preghiera del giusto ha una grande efficacia. Il giusto è chi confessa i suoi peccati. Il giusto non è chi non ha mai peccato, no. Tutti siamo deboli, tutti pecchiamo, di un modo o di un altro. Ma il giusto è chi si accorge della sua debolezza e si ravvede davanti al Signore. E qui quando inizieremo a pregare, la Bibbia dichiara che la preghiera del giusto
ha una grande efficacia. La preghiera del giusto. Chi è giusto è stato giustificato da Gesù. Tutti qui siamo giusti, perché siamo stati giustificati, perché noi crediamo e abbiamo creduto in Cristo. E Gesù Cristo ha dato la sua eredità, tutti i segni che noi abbiamo parlato. Stasera queste cose saranno manifeste. Queste cose saranno manifestate nel nome di Gesù. Preparatevi, carissimi. Alleluia. E poi il versetto 17 a 18, la Bibbia dichiara un bel esempio che vogliamo leggere. Amen. Un bel esempio. Ascoltate bene. Questo esempio è la conclusione e poi iniziamo a pregare. La Bibbia dichiara, versetti 17 a 18. Elia era un uomo sottoposto alle nostre stesse passioni. Elia è un uomo sottoposto alle stesse passioni, come te, come me. Per dire Elia, il profeta Elia, era un uomo come noi. Elia non era un soprauomo, no. Elia non era un uomo carissimo come Dio, no. Elia era un uomo come te, come me. Un uomo pieno di debolezza. Alleluia. Ma guardate quello che ha fatto Elia. È quello che anche tu farai se credi stasera. Alleluia. La Bibbia dichiara. E prego intensamente. Stasera vogliamo pregare per 25 minuti intensamente. Intensamente. Per dire senza interrompere. Senza fermarsi per 25 minuti. Elia ha pregato intensamente che non piovesse. Elia ha bloccato la pioggia. Invece Elia è stato un uomo come te, come me. Oh Gesù. Elia ha bloccato la pioggia. E non piove sulla terra per 3 anni e 6 mesi. Per 3 anni e 6 mesi Elia, un uomo come noi, ha fermato la pioggia. Perché Elia ha pregato intensamente. Per dire intensamente. Allora carissimi, la preghiera con perseveranza può chiudere il cielo o aprire il cielo. È perciò che Dio con questa parola sta preparando chi sta seguendo questa diretta stasera. Noi non vogliamo pregare, carissimi, come i religiosi, no. Ma dobbiamo pregare intensamente. Perché se Elia ha bloccato, fermato il cielo e non ha piovuto, anche tu lo puoi fare. Anche io lo posso fare. Perché Elia, il profeta Elia, è un uomo, un essere umano come te. Alleluia. E per 3 anni e 6 mesi il cielo è stato chiuso per il mondo. Tutto il mondo, tutta la terra non ha conosciuto la pioggia. Amen. E poi la Bibbia dice nel versetto 18, pregò di nuovo e il cielo diede la pioggia e la terra produsse il suo frutto. Elia, che aveva fermato il cielo, ha pregato di nuovo e la Bibbia dichiara che il cielo si è aperto e la pioggia è caduta sulla terra e la terra ha prodotto suo frutto. Oh Gesù Cristo. Ogni cosa che voi legherete su questa terra sarà legata su. Ogni cosa che uno slegherà su questa terra sarà slegato su. Allora carissimi, qui abbiamo finito l'esortazione. Vogliamo entrare nell'opera del Signore. La resurrezione, la resurrezione, la resurrezione.
Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia, oh Gesù. Allora, mentre preghiamo, chi vuole mandare un soggetto di preghiera può mandare. Magari mi sforzerò a leggere e poi anche pregare. Ma adesso ciascuno deve pregare. Tu devi pregare per i tuoi problemi. Devi pregare per la tua famiglia, per la tua casa, il tuo matrimonio, tutto ciò che ti viene nella mente, tu devi pregare per quello, perché la Bibbia dichiara che la preghiera del giusto è efficace. Alleluia. La preghiera del giusto, carissimi, alleluia, è efficace, carissimi, davanti al Signore. In questo momento iniziamo già a ringraziare il Signore per questa parola. Di grazie Gesù. Grazie Gesù per la tua parola. Grazie Gesù per la tua parola. Grazie Gesù per la tua parola. Ringraziamo il Signore per questa parola. Alleluia, gloria a te Padre. Oh, grazie Padre per la tua parola. Che il tuo nome sia glorificato. Grazie Gesù Cristo, alleluia. Oh, grazie Gesù per ogni parola che noi abbiamo ascoltato stasera. Che il tuo nome sia glorificato nel nome di Gesù, alleluia. E di con me, Gesù Cristo, voglio ricevere la risurrezione in questo momento, alleluia. Di con me, Gesù, voglio ricevere la tua risurrezione in questo momento, nella mia vita, nel nome di Gesù, alleluia, gloria a te Padre. Oh, grazie Gesù Cristo, per chi sta dichiarando questa parola, per chi sta dichiarando questa parola, per chi sta dichiarando questa parola. Oh Gesù, voglio ricevere la tua risurrezione, la tua risurrezione, la tua risurrezione, alleluia, gloria a te Padre, alleluia. Oh, grazie Gesù, alleluia. Oh, il tuo nome è meraviglioso, tu sei grande, sei glorioso, sei forte Padre, alleluia. Che il tuo nome sia glorificato Padre, alleluia, nel nome potente di Gesù. Oh, gloria a te Padre, gloria a te Padre, gloria a te Padre, gloria a te Padre. Carissimi, la Bibbia dichiara nel versetto 16, se c'è un peccato di confessare. Allora tu che mi stai ascoltando, se hai qualcosa, confessi, non aspettare che io te lo chiedo, no, ma tu confessi ogni cosa. Confessando, Gesù Cristo ci porterà la ristorazione. Confessando, Gesù Cristo ci porterà, carissimi, amen, la risurrezione, amen. Allora iniziamo a pregare in questo momento, alleluia. Noi vogliamo tornare ancora, alleluia. Dove sono i segni, alleluia. Carissimi, iniziamo a pregare, pregate, pregate, non ascoltatemi, pregate prima. Quando vi devo parlare, allora dirò ascoltate, amen. Noi preghiamo, ringraziamo il Signore, alleluia, gloria a te Padre, alleluia. Oh, che il tuo nome sia glorificato Padre, che il tuo nome sia glorificato Padre. Grazie per la tua presenza, oh Gesù. Oh, stasera, grazie per la tua risurrezione, grazie per questa risurrezione, grazie per questa risurrezione Padre, che il tuo nome sia glorificato, alleluia. Oh Gesù Cristo, ascolti i tuoi figli, ascolti i tuoi figli, ascolti i tuoi figli, Padre, ascolti i tuoi figli. Tu sai già le cose che tu hai previsto per loro, tu sai già le cose che tu hai stabilito con loro, per loro. Oh Gesù Cristo, sai ogni promessa. La Bibbia dichiara che la tua promessa non torna a te senza essere realizzata. Oh, gloria a te Padre, alleluia, gloria a te Padre, oh Gesù Cristo, alleluia, gloria a te Padre, alleluia. Che il tuo nome sia glorificato, gloria a te Padre, oh Gesù Cristo, che il tuo nome sia glorificato, che il tuo nome sia glorificato, che il tuo nome sia glorificato nel nome potente di Gesù. In questo momento Padre, vogliamo dichiarare i segni che devono accompagnare chi avrà creduto, vogliamo dichiarare i segni che devono accompagnare chi avrà creduto, alleluia, nel nome di Gesù, nel nome di Gesù. Ogni demonio sarà scacciato nel nome di Gesù. In questo momento iniziamo a scacciare ogni demonio nella tua vita, nella vita della tua famiglia, nella vita dei tuoi figli, a casa tua. Dove sono i demoni? Dove sono gli spiriti malvagi? Spirito di morte, io ti mando via nel nome di Gesù. Spirito di cattiveria, io ti mando via nel nome di Gesù. Spirito di sterilità, io ti mando via nel nome di Gesù. Spirito di malattia, io ti mando via nel nome di Gesù. Cacciate
mandate via in questo momento ogni spirito che sta turbando la vostra famiglia, ogni spirito che sta turbando la vostra casa, mandate via nel nome di Gesù, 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 ogni spirito malvagio, ogni spirito cattivo, ogni demonio in questo momento, mandate via nel nome di Gesù, alleluia, nel nome potente di Gesù, nel nome potente di Gesù, nel nome potente di Gesù, in questo momento io mando via, scaccio via, nel nome di Gesù, ogni spirito di infermità, ogni spirito di sterilità, nel nome potente di Gesù, nel nome potente di Gesù, nel nome potente di Gesù, ogni spirito di paura, ti mando via, nel nome potente di Gesù, ti mando via, nel nome potente di Gesù, in questo momento, lascia queste persone, la paura, lascia questa donna, nel nome di Gesù, la paura, l'ansia, lascia questo uomo, nel nome di Gesù, in questo momento, vai via, nel nome potente di Gesù, nel nome potente di Gesù, ecco la liberazione, ogni spirito di cattiveria, ogni spirito di malattia, ogni presenza umana, lascia questa donna, nel nome di Gesù, lascia questo uomo, nel nome di Gesù, in questo momento, i figli di Dio sono liberi, nel nome potente di Gesù, nel nome potente di Gesù, oh Padre, i tuoi figli hanno bisogno di te, il tuo popolo ha bisogno di te, nel nome di Gesù, nel nome di Gesù, dove sono le ferite, nel cuore, in questo momento io proclamo dei cuori liberi, che il tuo cuore sia libero, nel nome di Gesù Cristo. Oh, Gesù Cristo sta liberando il cuore di qualcuno, Gesù Cristo sta liberando la tua mente, Gesù Cristo sta liberando la tua vita, nel nome di Gesù, chi è stato violentata, in questo momento riceve la pace del Signore, la pace interiore, nel nome potente di Gesù Cristo. Ogni spirito malvagio va via, nel nome di Gesù, ogni spirito di malattia, l'autismo, alleluia, la febbre, nel nome potente di Gesù Cristo, il coronavirus, questo virus va via da te, nel nome potente di Gesù Cristo, alleluia. Chi non riesce a camminare, chi ha male alla gamba, in questo momento Gesù Cristo porta la risurrezione del tuo corpo, la risurrezione dei tuoi membri, nel nome di Gesù, riceve la liberazione, riceve la ristorazione di tutti e due i membri, di tutte e due gambe, in questo momento, nel nome di Gesù, alzati e cammini, nel nome potente di Gesù Cristo, cammini nel nome di Gesù, per chi mette una cintura, alleluia, in questo momento Gesù Cristo tocca, alleluia, il tuo corpo, da dove ti trovi, la cintura cade, nel nome di Gesù Cristo, in questo momento non avrai male al collo, nel nome di Gesù, non avrai male al collo, alla schiena, nel nome di Gesù Cristo ti dà una schiena nuova, ogni movimento che non riuscivi a fare, in questo momento fai tutti i movimenti, nel nome di Gesù, ecco la tua guarigione, ecco il tuo miracolo, ecco la tua risurrezione, nel nome di Gesù Cristo, nel nome potente di Gesù Cristo, riceve la tua liberazione, nel nome di Gesù Cristo. Questo spirito malvagio che ti spinge a ammassarti, a ucciderti, in questo momento, questo spirito ti lascia, nel nome potente di Gesù Cristo, riceve, alleluia, la tua liberazione nel nome di Gesù Cristo, perché la vita di Cristo è preziosa davanti all'uomo, alleluia. In questo momento Gesù Cristo ti cambia la vita, Gesù Cristo cambia la tua vita. Dove c'era la paura cade nel nome di Gesù Cristo. Dove c'era l'omicidio, in questo momento Gesù Cristo ti dà una nuova vita, una nuova speranza. Questo uomo che ti ha fatto male, questo uomo che ti ha abbandonato, ma Gesù Cristo diventa il tuo marito, Gesù Cristo diventa il marito,
il marito fedele, nel nome potente di Gesù Cristo, la donna fedele, nel nome potente di Gesù Cristo, riceve questa opera, nel nome di Gesù, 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 alleluia. Ogni sorella che ha il marito che non è convertito, in questa sera, stasera, io proclamo la conversione dei vostri mariti nel nome potente di Gesù Cristo. In questo momento ogni sorella che si sei trovata con un uomo che non è convertito, io dichiaro la conversione nel nome potente di Gesù Cristo. Gesù Cristo visita il cuore dei vostri mariti nel nome di Gesù Cristo. Ogni fratello, alleluia, che ha la donna che non è ancora, alleluia, convertita, in questa sera, stasera, io dichiaro la conversione di questa donna nel nome di Gesù Cristo. Lei riceve, alleluia, la potenza dello Spirito Santo in questo momento, alleluia, la potenza della conversione, la potenza del ravvedimento e della conversione nel nome potente di Gesù Cristo. Gloria a te, Padre, sei meraviglioso, alleluia. Oh, sei meraviglioso, Padre, che il tuo nome sia glorificato. Grazie per tutto ciò che sta facendo, alleluia, nel nome di Gesù, nel nome di Gesù Cristo, alleluia. Oh, questo fratello riceve in questo momento il parlare in lingua, alleluia, nel nome di Gesù Cristo, il parlare in lingua, una nuova lingua per te, fratello, nel nome di Gesù Cristo. Hai chiesto da molto che hai chiesto a Dio, in questo momento riceve questa lingua nel nome di Gesù Cristo. Gesù Cristo, apri la tua bocca in questo momento e riceve la potenza, alleluia. Una sorella sta ricevendo in questo momento il dono della guarigione, alleluia, il dono della guarigione. Ricevela nel nome di Gesù, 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 ricevela nel nome di Gesù. Questo dono, alleluia, è per te. Gesù Cristo ha preparato questo dono per te, alleluia, nel nome potente di Gesù Cristo. Giovani, riceve il ministero dell'evangelizzazione nel nome potente di Gesù Cristo, alleluia, il ministero, alleluia, dell'evangelista. In questo momento riceve questo dono potentemente nel nome potente di Gesù Cristo. Gloria a te, Padre, alleluia. Oh, sei meraviglioso, Padre, sei meraviglioso, Padre, sei meraviglioso, Padre, alleluia. In questo momento Dio sta guarendo un cuore spezzato, un cuore che ha ricevuto un intervento, alleluia. Il Gesù Cristo sta sistemando questo cuore. Riceve questo, alleluia, allora questa grazia, riceve questa grazia nel nome potente di Gesù Cristo. In questo momento Gesù Cristo ti sta cambiando il cuore. Gesù Cristo sta cambiando un cuore, alleluia. Gesù Cristo sta cambiando un cuore, alleluia. Oh, questa persona testimonierà per la gloria del Signore, alleluia. Io credo a quello che sto dicendo, perché lo Spirito Santo mi sta parlando nella vita di qualcuno, alleluia, ha avuto dei problemi in cuore, alleluia, e Gesù Cristo sta lavorando in questo momento. Riceve questa grazia nel nome di Gesù Cristo, alleluia. Oh, gloria a te, Padre, alleluia. Oh, in questo momento Gesù Cristo, alleluia, sta cambiando il sangue di qualcuno, alleluia, con l'HIV, alleluia. In questo momento riceve, alleluia, il rinnovamento del tuo sangue. In questo momento l'HIV cade nel nome potente di Gesù Cristo. Riceve, alleluia, questo nuovo sangue, alleluia, e non tornare più nel questo peccato nel nome potente di Gesù Cristo. Gesù Cristo ti ristora in questo momento nel nome di Gesù. Oh, gloria a te, Padre, perché tu sei chi cambia il nostro cuore, alleluia, chi cambia il sangue, alleluia. Oh, Gesù Cristo, sei meraviglioso, alleluia. In questo momento sto pregando per una donna incinta, alleluia. Lei deve partorire verso la fine di questo mese, alleluia. Riceve la gloria del Signore, la mano potente di Gesù Cristo nella tua vita, alleluia. Oh, gloria a te, Padre, per tutto ciò che sta facendo. Non avere paura, la cosa andrà per bene, alleluia, nel nome di Gesù. Oh, gloria a te, Padre, alleluia. Dove hai dei problemi ai piedi, Gesù Cristo in questo momento sta sistemando questa cosa nel nome potente di Gesù Cristo. Domani mattina ti alzerai, alleluia, con una forma che non hai mai avuta nel nome di Gesù. Gloria a te, Padre, sei meraviglioso, oh Padre, alleluia. Oh, che il tuo nome sia glorificato, alleluia, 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 alleluia. Carissimi, pregate tutti insieme, preghiamo, alleluia, preghiamo tutti insieme, alleluia. Cominci sempre a pregare, non aspettarmi, preghi anche per i tuoi problemi, preghi anche, alleluia, per i tuoi problemi, alleluia, gloria a te, Padre, preghi per i tuoi problemi, alleluia, gloria a te, Padre, oh, gloria a te, Padre, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Oh, gloria a te, Padre. Per qualcuno che ha la mamma che non sta bene di salute, stanno dicendo
che questa mamma, alleluia, non potrà neanche superare una settimana. Ma Gesù Cristo vuole cambiare questa ordinanza. Gesù Cristo vuole cambiare questa legge. Alleluia. Oh Gesù, gloria a te Padre per tutto ciò che sta facendo. Grazie per la vita. Grazie per la vita che sta dando a questa mamma. Nel nome potente di Gesù Cristo. Alleluia. Gloria a te Padre. Sei meraviglioso. Alleluia. Questa donna vivrà, questa donna anziana. Alleluia. Vivrà fino alla fine di questo anno. Alleluia. Gloria a te Padre. Oh Gesù Cristo, grazie. Alleluia. Dopo una settimana Gesù Cristo sta prolungando, alleluia, la sua opera nella tua vita. Gloria a te Padre. Alleluia. Oh Gesù Cristo, sei meraviglioso. Che il tuo nome sia glorificato. Grazie Gesù. Grazie Gesù. Grazie Gesù. Alleluia per tutto ciò che sta facendo. Alleluia. Oh Padre, chi vuole la tua opera nel tuo mano, Padre? Alleluia. Hai stabilito i profeti, hai stabilito i pastori, hai stabilito gli apostoli, alleluia, per chi ha il dono profetico, alleluia, il ministero profetico. In questo momento, lo Spirito di Dio ti tocca, alleluia, nel nome potente di Gesù Cristo. Lo Spirito di Dio visita il tuo cuore, visita la tua anima, visita la tua anima nel nome potente di Gesù Cristo. Questo ministero è per portare avanti la dichiarazione del ritorno di Gesù Cristo. Alleluia. Alleluia, chiedere alla gente di fuggire dal peccato. Oh, nel nome potente di Gesù Cristo, riceve questa potenza nel nome di Gesù. Alleluia. Hai questo dono da tanto, ma hai paura di prendere iniziativa. Alleluia. E stai girando nella confusione. In questo momento lo Spirito di Dio, lo Spirito Santo ti fa vedere la strada che tu devi seguire, alleluia, la strada che tu devi seguire, alleluia, sarà una strada molto difficile, ma Gesù Cristo sta dicendo che Egli è con te, alleluia, Lui ti aprirà ogni porta chiusa, alleluia, oh, Lui ti aprirà ogni porta chiusa nel nome potente di Gesù. Oh, gloria a te Padre, alleluia. Oh, questa sorella riceve l'abbondanza nel nome di Gesù, riceve l'abbondanza nel nome di Gesù, alleluia, alleluia. Gloria a te Padre, alleluia. Gloria a te Padre, che il tuo nome sia glorificato, carissimi. Pregate, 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 alleluia. C'è quello che vi dà lo Spirito di Dio, ma anche voi pregate e preghiamo tutti insieme, alleluia, nel nome potente di Gesù, alleluia. Magari dopo uno può ascoltare tutto ciò che sto dicendo, ma per adesso pregate, vi prego, pregate carissimi, alleluia. Non aspettatemi, ma pregate nel nome di Gesù Cristo, perché la preghiera del giusto è, alleluia, potente, alleluia. Oh, gloria a te Padre, gloria a te Padre, gloria a te Padre, gloria a te Padre, che il tuo nome sia glorificato, alleluia. Oh Gesù Cristo, sto parlando a una donna, alleluia, a un figlio di 10 anni, ci sta preoccupando molto, alleluia, perché questo figlio ha dei comportamenti strani, alleluia. Oh alleluia, Gesù Cristo sta dicendo di fidarti, alleluia, fidati di lui, alleluia, e lui cambierà questo bambino, alleluia, cambierà questo bambino, alleluia, nel nome potente di Gesù Cristo. Riceve questa pace interiore nel nome di Gesù. Gloria a te Padre, alleluia. Oh Padre, sei meraviglioso, sei grande, sei potente, oh Padre, alleluia. Oh Gesù Cristo, sei grande, sei forte Padre, e nessuno è come te. Qui sto parlando a un servitore di Dio, alleluia, a un servo di Dio. Se tu ami il Signore, alleluia, ma Dio sta dicendo di ascoltare la sua voce, di imparare ad ascoltare la sua voce, alleluia, perché difficilmente tu li ascolti, alleluia. Fai tante cose, ma difficilmente vuoi ascoltarlo, alleluia. Gesù Cristo sta dicendo, alleluia, di essere attento, alleluia, di tornare verso il suo cuore, alleluia, da ascoltarlo, alleluia, perché lui ha un messaggio per te, per la tua famiglia, lui ha un messaggio, alleluia, per tanti altri servi di Dio, ma tu hai bisogno di ascoltarlo e fare esattamente tutto ciò che lui ti dirà di fare, e vedrai la sua gloria, vedrai il risveglio nella tua vita, nel tuo ministero, alleluia, alleluia. Gloria a te Padre, alleluia. Oh, sto parlando a questo uomo, alleluia, che si trova, alleluia, lì al sud, alleluia, dell'Italia, e Gesù Cristo ti vuole usare potentemente, alleluia. Gloria a te Padre, alleluia, gloria a te Padre. Adesso, alleluia, sta prendendo cura di una chiesa come pastore, ma non nel posto dove Gesù Cristo ti vuole. Tu preghi Cristo e Cristo ti farà vedere esattamente il lavoro che tu devi fare con lui, alleluia. Gesù Cristo sta parlando a un fratello che si trova, alleluia, al sud, alleluia. Gesù Cristo sta dicendo, tu
cerchi la sua faccia e Egli ti farà vedere esattamente il tuo lavoro, alleluia, la ragione per quale Lui ti ha chiamato per servirlo, alleluia, gloria a te Padre. Che il tuo nome sia glorificato. Grazie Gesù. Oh Padre, in questo momento vogliamo pregare per tutti i bambini nel mondo, tutti i bambini che stanno soffrendo, tutti i bambini senza tetto, tutti i bambini senza genitore. Oh Gesù Cristo, tutti i bambini, alleluia, che non hanno la possibilità di andare a scuola come gli altri bambini, Padre. Noi chiediamo la tua potenza nella vita di questi bambini. Prendi cura di loro, oh Gesù Cristo, perché tu sei, alleluia, il Padre dei orfani. Tu sei il Padre, oh Gesù Cristo, dei bambini abbandonati, oh Padre. Ti prego, Gesù Cristo, la tua mano potente su ogni bambino, alleluia, nel mondo, alleluia, gloria a te, Padre. Che il tuo nome sia glorificato. Grazie Gesù Cristo, alleluia. Grazie Gesù Cristo, alleluia. Qui sto parlando a una coppia. Gesù Cristo vi ha scelto, alleluia. Ha scelto questa coppia per prendere cura dei bambini, alleluia. Gesù Cristo sta dicendo, Lui vi ha scelti, alleluia, per prendere cura dei bambini. Cercate la sua faccia e Lui vi farà vedere dove andare a operare per la sua gloria, alleluia. Se volete fare questa opera ma voi non sapete dove andare per fare l'opera del Signore, carissimi, Dio ha il suo campo e Gesù Cristo, Dio ha chiesto a Abramo di abbandonare la sua nazione, di lasciare la sua casa ed andare nel paese che Lui lo farà vedere, e Abramo ha ubbidito a Dio. Abramo ha lasciato la sua nazione dove lui aveva tutto e ha seguito il Signore, alleluia. E Dio sta parlando a questa coppia, alleluia, di cercarlo, di cercarlo, di cercarlo, di cercarlo, di cercarlo, alleluia. Oh Gesù Cristo, aiutaci Padre, alleluia, ti prego Padre, ti prego Gesù Cristo, aiutaci, alleluia, alleluia. Oh, aiuti questa coppia, alleluia, a cercare veramente la tua faccia, Padre, a cercare veramente la tua parola, a cercare, oh Padre, alleluia, la tua presenza, Padre, per operare, alleluia, con te, oh Gesù Cristo, ti prego, oh Padre, la tua mano potente nel nome di Gesù, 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 alleluia, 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 alleluia. Gloria a te Padre, sei meraviglioso, che il tuo nome sia glorificato Padre, alleluia, oh Padre, alleluia. I fratelli hanno bisogno di te Padre, hanno bisogno di vedere, alleluia, la tua gloria, la tua presenza in ogni cosa che loro stanno facendo, Padre. Ti prego Gesù Cristo, la tua mano potente, la tua mano potente, la tua mano potente, la tua mano potente, alleluia, nel nome potente di Gesù Cristo, alleluia, oh Gesù Cristo, alleluia. Oh, vorrei dichiarare questa parola nella vita di qualcuno, alleluia, alleluia, che sta ricevendo un ministero, alleluia, per cacciare via i demoni, alleluia. Oh, gloria a te Padre, gloria a te Padre, gloria a te Padre, gloria a te Padre. Hai ricevuto il ministero della liberazione, alleluia. Qui sto parlando a dei fratelli, anche a delle sorelle, alleluia. Avete ricevuto, alleluia, il dono della liberazione. È vero che, alleluia, non trovate qualcuno per darvi insegnamenti come comportarsi davanti i diversi casi, davanti le diverse situazioni, ma Gesù Cristo sta dicendo, Lui vi farà vedere come cacciare via i demoni, Lui vi farà vedere come operare, alleluia, operare questo ministero. È vero che è un ministero molto delicato, ma Gesù Cristo sta dicendo, Lui prenderà cura di voi, alleluia, perché qui c'è la gente, sono dei fratelli e delle sorelle che hanno ricevuto il ministero della liberazione, alleluia, dico della liberazione, alleluia. Dio vi vuole mandare nelle chiese, Dio vi vuole mandare nelle quartieri per liberare la gente che ha dei demoni dentro di loro, loro non sanno neanche perché ci stanno comportando così, alleluia. In questo momento, alleluia, se tu mi stai ascoltando, se veramente tu senti questo ministero in te, tu senti questa chiamata in te di liberare le anime, metti solo la mano qui e in questo momento riceve questa potenza nel nome di Gesù Cristo, alleluia. Oh, aiutateli, alleluia, nel nome di Gesù Cristo. In questo momento ricevete questa potenza, alleluia, nel nome potente di Gesù Cristo, alleluia. Gloria a te Padre, gloria a te Padre, perché loro sono mandati da te, loro sono mandati da te, Padre. Che il tuo nome sia glorificato. Grazie Gesù, alleluia. Oh, gloria a te Padre, gloria a te Padre, sei meraviglioso Padre, sei potente, alleluia. Oh, gloria a te Padre, alleluia, gloria a te Padre, gloria a te Padre,
perché sei meraviglioso, sei meraviglioso, sei meraviglioso, sei meraviglioso, alleluia. Che il tuo nome sia glorificato, alleluia, nel nome potente di Gesù. Oh, grazie Padre, alleluia. Oh, sei meraviglioso, sei grande Padre, sei potente, alleluia. Gloria a te Padre. Oh, alleluia, amen, oh, alleluia, amen, oh, alleluia, amen. Alléluia, amen. Alléluia, amen. Alléluia, amen. Alléluia, amen. Alléluia, amen. Oh, gloria a te, Padre. Sei meraviglioso, Padre. Chi è come te, Gesù? Chi è come te? Alleluia. Chi è come te, Gesù? Alleluia. Sei meraviglioso, Padre. Chi è come te? Alleluia. Chi è come te? Alleluia. Oh, non preoccuparti della tua figlia, alleluia, Gesù Cristo prenderà cura di lei, alleluia, non preoccuparti, sorella, non preoccuparti, alleluia, preghi solo per lei, Gesù Cristo prenderà cura di questa figlia, oh Gesù Cristo, alleluia, gloria a te Padre, non preoccuparti, hai bisogno di servire solo il Signore, alleluia. Oh, gloria a te Padre, Padre, sono tantissime preghiere, alleluia, sono tantissimi soggetti di preghiera. Oh Gesù Cristo, tu sai ogni cosa, alleluia, carissimi. Gesù Cristo adesso sta leggendo tutto ciò che voi scrivete, alleluia. Gesù Cristo sta leggendo tutto, alleluia. Allora, io non ho tempo per leggere, ma Cristo sta leggendo, tutti gli angeli stanno scrivendo ogni preghiera che voi state facendo in questo momento. Lasciate Gesù Cristo fare la sua opera, amen, perché voi dovete ringraziarlo, non Gastone, voi dovete lodarlo, non Gastone, alleluia. E per ciò che sto dicendo, Gesù sta prendendo cura di ogni preghiera che state facendo in questo momento, alleluia. Allora che Dio vi benedica, vi fortifica, alleluia. Oh, gloria a te Padre, gloria a te Padre, gloria a te Padre, alleluia. Oh, io vorrei pregare per ogni donna che non riesce a partorire, non riesce a avere dei bambini. Stasera c'è un altro segno. Voi, la Bibbia dichiara qui, alleluia, sempre nel libro di Marco 16 che abbiamo già letto, alleluia, la Bibbia dichiara, imporranno le mani agli ammalati ed essi guariranno. Amen. Una donna che non riesce a partorire, una donna sposata, non sto parlando di una donna che non è ancora sposata, amen, ma una donna che è sposata e non riesce a partorire, alleluia, avere dei bambini, c'è la sterilità, in questo momento metti solo la mano dove vuoi, su di te, o sulla testa, o se non sulla pancia, da qualsiasi parte. Vorrei dichiarare questa cosa nel nome di Gesù. In questo momento sto chiedendo la fertilità nel nome potente di Gesù Cristo. La sterilità cade in questo momento nel nome potente di Gesù Cristo. Riceve adesso il seme del nostro Signore, alleluia. Gesù Cristo sta seminando in questo momento nel nome di Gesù. Riceve questo seme nel nome di Gesù Cristo, alleluia. Gloria a te Padre. Grazie Gesù, sei meraviglioso, tu sei l'acqua viva e questa acqua entra in questo momento, alleluia, nel corpo di chiunque vuole un bambino. Oh Gesù, che il tuo nome sia glorificato. Grazie Gesù Cristo, ricevete questa pace nel nome di Gesù. Gloria a te Padre, alleluia, alleluia, gloria a te Gesù Cristo, alleluia. Gloria a te Padre, alleluia. Oh, sei meraviglioso Padre e nessuno è come te, alleluia. Nessuno è come te, oh Padre, nessuno è come te Padre, sei meraviglioso Padre, alleluia. Gloria a te. Oh, sei potente Padre, alleluia. Sei potente Padre, sei potente, oh Gesù Cristo, alleluia. Che il tuo nome sia glorificato. Grazie Gesù Cristo, alleluia. Gloria a te Padre, alleluia. Oh, Gesù Cristo mi sta comunicando questa parola ancora per un fratello. Non ti conosco, ma Gesù Cristo sa ogni cosa. Gesù Cristo sta dicendo a questo fratello che tu non lo servirai qui, ma tu lo servirai in Inghilterra. Sto parlando a un fratello. Gesù Cristo sta dicendo che lui ti manderà in Inghilterra per servirlo. La tua missione, la tua opera sarà in Inghilterra. È il nome che sto ricevendo in questo momento. Tu lo servirai in Inghilterra, alleluia, e lui ti userà potentemente in Inghilterra, alleluia. Gloria a te Padre, che l'onore sia nostro Dio. Oh, gloria a te Padre, alleluia, gloria a te. Gloria a te Padre, alleluia, nel nome potente di Gesù. Oh, alleluia, alleluia. Vorrei pregare per le coppie, amen, dove sono dei problemi a livello del matrimonio, dove sono dei problemi, alleluia.
Gesù Cristo in questo momento vuole gestire ogni problema all'interno dei matrimoni nel nome di Gesù, dove il diavolo, alleluia, vuole distruggere. Gesù Cristo vuole costruire il vostro matrimonio nel nome di Gesù. Che Gesù Cristo vi porta la pace, la felicità, alleluia, nel nome potente di Gesù Cristo. La comprensione, alleluia. Oh Padre, gloria a te Padre. La Bibbia dichiara che tutti e due saranno una sola carne. Alleluia, che Gesù Cristo vi aiuti a essere una sola carne. Alleluia, gloria a te Padre. Che il tuo nome sia glorificato. Grazie Gesù. Grazie Gesù, alleluia, la sigaretta cade nel nome di Gesù Cristo, alleluia, nel nome potente di Gesù Cristo, alleluia, il peccato cade nel nome di Gesù, in questo momento, alleluia, tu hai la vittoria, alleluia, hai la vittoria, alleluia, torni a casa. Gesù Cristo sta dicendo, parlando a qualcuno stasera, torni a casa, torni a casa, torni a casa, il maestro, il papà ha preparato tante belle cose per te, torni a casa, alleluia, gloria a te Padre. Oh, in questo momento riceve la visitazione dello Spirito Santo nel nome di Gesù Cristo, alleluia, gloria a te, il tuo battesimo nel nome di Gesù Cristo in questo momento. Grazie Padre, alleluia, gloria a te Padre. Oh, il tuo nome è glorificato Padre, io ti amo, io ti adoro Padre, ti glorifico, alleluia, che il tuo nome sia glorificato. Oh, gloria a te Padre, alleluia, sei potente Padre. Oh, sei meraviglioso, alleluia. Oh, stasera stiamo ricevendo ancora la tua pioggia, alleluia. Stiamo ricevendo la tua pioggia, come Elia ha bloccato, ha fermato la pioggia. Alleluia, Gesù Cristo ti userà per fermare ogni pioggia, alleluia, che il mondo vuole conoscere, alleluia. Tu dichiarerai le cose nella tua famiglia, alleluia, tu dichiarerai le cose nella tua famiglia, nella tua nazione, alleluia, e tutti ascolteranno quello che uscirà dalla tua bocca. Sto parlando a qualcuno stasera, alleluia, sei combattuta, sei combattuto, alleluia, ma Gesù Cristo ha permesso questo combattimento, amen, per darti la forza e il coraggio, alleluia, e tu arriverai nel tempo di dichiarazione. Ogni cosa che dichiarerà sarà realizzata nel nome di Gesù Cristo, per capire che Gesù Cristo ti ha scelto, alleluia, per capire che Gesù Cristo ti ha scelta, alleluia, per la sua opera. Oh, gloria a te Padre, alleluia, gloria a te Padre, alleluia, nel nome potente di Gesù. Oh, gloria a te Padre, alleluia. Sto parlando a una sorella, libera, alleluia, hai bisogno di liberare il tuo cuore. Hai bisogno di liberare il tuo cuore, alleluia, perché Gesù Cristo sta mettendo, alleluia, un dono in te per prendere cura, alleluia, delle donne, per prendere cura. La tua missione è prendere cura delle donne, consigliare queste donne, aiutare queste donne all'interno del loro matrimonio. Ma Gesù Cristo sta dicendo di liberare il tuo cuore, liberare il tuo cuore. È la parola che sto ricevendo in questo momento. Liberi il tuo cuore sorella, liberi il tuo cuore sorella, alleluia. Il tuo cuore deve essere puro, alleluia. Il tuo cuore deve essere liberato, disposto, alleluia, ad aiutare, alleluia, gloria a te Padre. Allora, per capire che tutte le sofferenze, tutti i problemi che tu hai conosciuto, Gesù Cristo ha permesso tutto per formarti, per darti la forza, per aprire i tuoi occhi, alleluia, per non cadere nella seduzione dell'uomo, alleluia, ma per conoscere la sua gloria. Oh Gesù Cristo, alleluia. Non hai notato che tante donne vengono da te per chiedere dei consigli? Alleluia. Non hai visto, non hai notato questa cosa? Alleluia. Oh, sto parlando delle sorelle stasera. Non avete notato che tante donne così vengono così per chiedervi dei consigli, di chiedervi delle cose che loro vogliono fare, ma vengono da voi. Quando voi state soffrendo, ma queste sorelle vengono, queste donne che molti non sono neanche convertite, ma loro vengono da voi per chiedervi, amen, è una soluzione, un modo di fare. Non avete notato queste cose? Liberate il vostro cuore. Gesù Cristo vi vuole usare. Vi vuole usare per aiutare le donne, per aiutare le donne. Ecco, la missione che tante donne, tante sorelle che mi stanno ascoltando stasera, la missione che voi avete ricevuta. Alleluia, aiutare tante donne. Amen. E voi porterete queste donne qua a Gesù Cristo. Alleluia. E Gesù Cristo vi userà potentemente. Gloria a te, Padre. Grazie Gesù. Alleluia. Grazie Gesù. Grazie Gesù. Grazie Gesù. Grazie Gesù. Sei meraviglioso. Adesso il tempo è arrivato. Ci fermiamo qui. Alleluia. Ci fermiamo qui, carissimi. Amen.
perché dobbiamo anche rispettare il tempo. Amen. Che Gesù Cristo vi benedica grandemente. Che Gesù Cristo vi benedica grandemente. Carissimi, questi versetti che abbiamo letto stasera, leggete ancora, carissimi. Succederanno tante altre cose. Oggi non siamo riusciti a toccare tutto, ma Gesù Cristo è pronto. La Bibbia sta dicendo che noi siamo la risurrezione di Cristo e noi dobbiamo ricevere questa risurrezione e viverla. Amen. Allora da oggi in poi, carissimi, leggete bene, pregate per voi e Gesù Cristo vi riempirà del suo spirito, dei suoi doni e saranno tante altre cose che Gesù ha preparato per voi. Amen. Allora ascoltatemi bene, amen. Il tempo è molto corto, amen. Abbiamo preso 25 minuti per pregare, carissimi, non è abbastanza, amen. Perché una mezz'oretta non è abbastanza, carissimi, ma Gesù Cristo sa ogni cosa che Lui ha preparato per voi. Che Dio vi benedica grandemente. Vorrei finire pregando per tutti, amen. Grazie Padre per la tua presenza, grazie per tutto ciò che hai fatto stasera, grazie per queste vite, grazie per i fratelli, per le sorelle, grazie per tutto ciò che tu hai fatto stasera. Padre, noi vedremo queste cose. Amen. Vedremo queste cose, amen, la loro realizzazione per onorarti. Grazie Gesù Cristo, grazie Gesù per tutto ciò che hai fatto. Grazie per tutti i miracoli, grazie per la tua presenza, grazie per questo cibo spirituale stasera, grazie per la tua mano potente. Nel nome di Gesù, così abbiamo pregato. Amen. Dio vi benedica grandemente. Amen. Ok, ci vediamo domani alle 10:30. Amen. Domani alle 10:30. Amen. Domani alle 10:30. Amen. Ok. Non alle 10, ma alle 10:30. Che Dio vi benedica. Amen. Ok. Gloria a te, Padre. Alleluia. Allora, condividiamo sempre, amen, la diretta, condividiamo, carissimi, amen. Alcune persone non sono venute, amen, ma possono anche ricevere questa diretta e pregare insieme a noi, anche dopo, amen, e Gesù Cristo può fare tante altre cose, amen. Avevo già annunciato queste cose tempo fa, sono dei fratelli e delle sorelle che hanno preso il video, hanno guardato, hanno ascoltato, hanno pregato e hanno testimoniato, hanno detto veramente pastore guarda, noi abbiamo seguito questa diretta, ma guarda quello che il Signore ha fatto per noi, abbiamo ricevuto dei doni, abbiamo ricevuto questo, veramente è stata una gioia per loro, amen. Allora Gesù Cristo opera sempre, amen. Anche dopo la preghiera Gesù Cristo può operare, amen. Anche un mese dopo, 10 giorni dopo, due giorni dopo, Gesù Cristo può sempre fare qualcosa, amen. Che Dio benedica, buonanotte a tutti, amen, e pace nel Signore. Alleluia.